I palloncini puri, mi ammaniglio a te, macete di favilla, che taglia una fetta di mare per offrirmela sull'isola di Cristallo, dove le zolle sono balenii soffiati dall'alito dei bambini nei palloncini puri, che sciolgono il filo dal pulso per guizzare la libertà. Mi stai affugando dentro, annegherai, annegherò, annegheremo insieme nell'acqua del mio torrente, che ha il colore del mio sangue, sputato a fiotti dal mio amore per te. Tu mi leggi con le vibrisse del cuore, mi insegni ad intavarrarmi, di desiderio, di anelito, di sospiro, ti respiro, di fede, di vita, nuova, allungando, anello, dopo anello, la catena dell'ancora soldata al dolore. Devo ferirmi per curarmi, ora, con la scheggia del tuo infinito, per credere che sono viva ancora, e non boccheggiare più di agonia.